Il tour del ministro Tajani si chiude oggi pomeriggio a Pescara, iniziato questa mattina con la visita a San Giovanni Teatino in occasione del centenario dell'aeronautica militare. Si chiude con una notizia politica, due consiglieri regionali entrano ufficialmente nel partito di Forza Italia dopo un patto federativo iniziato un anno fa con il partito di Berlusconi. Simone Angelo Sante, Emanuele Marco Vecchio, ex leghisti in Forza Italia. In stand by il passaggio di Toni Di Gianvittorio, l'altro consigliere che fa parte del gruppo alle prese con le candidature alle amministrative di Notaresco. Lavoriamo anche per vincere ancora una volta le elezioni in Abruzzo con una percentuale abbondantemente sopra le due cifre in Abruzzo, quindi l'arrivo di nuova linfa alla nostra squadra non fa che farci essere ottimisti. Siamo il centrodestra, siamo l'anima popolare, riformista, garantista, europeista, trantista, siamo il partito popolare europeo in Italia, ci prepariamo all'avventura nuova delle elezioni per il Parlamento europeo il prossimo anno, vogliamo essere protagonisti, lavoriamo per avere una presenza di Forza Italia considerevole a Bruxelles, vogliamo essere protagonisti anche là, ma vogliamo. Forza Italia strizza l'occhio ai moderati del PD? Forza Italia guarda agli elettori, se ci sono elettori moderati che non si riconoscono in una politica di sinistra del PD saranno ben accetti perché noi siamo una garanzia di stabilità, di affidabilità, di credibilità, di moderazione sempre nell'ambito del centrodestra. Chi vuole guardare al centro deve per forza guardare a Forza Italia, un centro di governo. L'incontro con il sindaco Carlo Masci e le autorità locali presso la sala giunta del comune ha avuto come tema il PNRR, evidenziata la capacità dell'amministrazione di intercettare i fondi. Pescara si candida ad essere il punto di riferimento dell'Adriatico, città di contatto con i paesi transfrontalieri, una porta aeree di pace collocata in mezzo al mare che guarda alla sponda opposta a voler usare le parole del primo cittadino.